Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Fuori adesso, ok, noterai una cosa, che le strade sono vuote. Sapete perché? No. Nessuno sa perché? Perché fa freddo. Ah, guarda, che va bene, che fa freddo. Amen. Amen. Perché tutti adesso sono comodi a casa, assolutamente la coperta è al top. Amen. Troverai delle persone in divano con la coperta guarda il televisore. Amen. Amen. Perché non è facile. Amen. Perché vi ho detto questo? Per capire che prima che noi venissimo da lì lontano fino che deve avere la fede. Amen. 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 Deve sapere chi tu stai lodando, capito? E quale Dio che ti ha praticamente chiamato. Amen. Non è così per presentarci, alleluia, perché? Perché sappiamo quello che stiamo facendo. Amen. Quello che vogliamo parlare, carissimo, facciamo tutto questo fatica all'indomani in modo che noi possiamo essere risparmiati. Amen. Ti do un piccolo esempio, domani è lunedì, amen, forse uno di noi qui, ok, dovranno uscire mattina alle 4 di mattina, amen, per andare al lavoro. Perché? Perché se tu non lavori tu non puoi mangiare. Amen. Deve andare a lavorare, questa Bibbia non condanna questo, bisogna svegliarsi, andare a lavorare. Amen. Pensi che domani forse avverrà, alleluia, la neve, ma se c'è il trasporto la persona farà tutto di arrivare a lavoro a lavorare. Amen. Perché se tu non arrivi non ti pagano. Amen. Ok, questo è nient'altro, è la realtà della vita che noi viviamo. Amen. Quello che qualcuno qui presente che non può sottovalutare, non abbiamo che fatto con un uomo, ma abbiamo che fatto con lo spirito malvagio che si manifesta in questo mondo. Amen. Siccome abbiamo lo spirito malvagio che manifesta in questo mondo, ecco perché facciamo di tutto per fare il nostro sforzo di spostare, adunare, pregare, in modo che noi possiamo resistere le insidie del nemico. Amen. Sfortunatamente se qualcuno dice che guarda, io voglio essere comodo a casa mia, non vado da nessuna parte, mi compro davanti al televisore, amen, quando il guaio verrà lui non saprà dove andare a scappare. Amen. Penso che l'avete compreso. Andiamo nel libro, un passo biblico, nel libro di Esodo, capitolo 1, versetto 8 al versetto 20. Esodo 1, 8 a 20. Ok, fratelli, se l'ho trovato può leggerlo. 1, 8 a 20. Esodo 1, 8 a 20, la parola di Dio dica: sorse sopra l'Egitto un nuovo re che non aveva conosciuto Giuseppe. Egli disse al suo popolo: ecco, il popolo dei figli di Israele è più numeroso e più potente di noi. Usiamo prudenza con esso, affinché non si moltiplichi e in caso di guerra non si unisca ai nostri nemici per combattere contro di noi e poi andarsene da paesi. Stabilirono dunque sopra Israele dei sorveglianti ai lavori per opprimerlo con loro angherie. Israele costruì al faraone la città che servivano da magazzini, Pitom e Ramses. Ma quando più lo opprimavano, tanto più il popolo si moltiplicava e si estendeva. E gli israeliani nutrirono avversione per i figli di Israele. Così essi obbligarono i figli di Israele a lavorare duramente. Amareggiarono la loro vita con un'rigida schiavitù, adoperandoli nei lavori d'argilla e di mattoni e in ogni sorta di lavori nei campi. Imponevano loro tutti questi lavori con asprezza. Il re d'Egitto parlò anche alle levatrici ebree, delle quali una si chiamava Sifra e l'altra Pua, e disse: quando assisterete le donne ebree al tempo del parto, quando sono sulle sedie, se è un maschio fatelo morire, se è una femmina lasciatela vivere. Ma le levatrici temerò Dio
temerosi non fecero quello che il re d'Egitto aveva ordinato loro e lasciarono vivere anche i maschi. Allora il re d'Egitto chiamò le levatrici e disse loro: perché avete fatto questo e avete lasciato vivere i maschi? Le levatrici risposero al faraone: le donne ebree sono come le egiziane. Le donne ebree sono come le egiziane, esse sono vigorose e prima che la levatrice arrivi da loro hanno partorito. Dio fece del bene a quelle levatrici e il popolo si moltiplicò e divenne molto potente. Allo schiavismo, ok? E gli egiziani avevano già conosciuto un combattimento con i Ittite, vedendo che Israele anche diventava un popolo numerosi, hanno praticamente pensato di sterminare questo popolo. Amen? Perché era loro. Amen? Ok, seguiamo attentamente, non prendiamo tanto tempo ma puoi aiutarti questa sera. Questo problema non è ancora finito. Mi seguite? Faraone è ancora qui in mezzo a noi. Sta cercando dei maschi che lui deve esterminare. Amen? Cosa che vuol dire? Vuol dire così, prende esempio che l'Egitto è sinonimo del mondo. Amen? Satana, Faraone è sinonimo del Satana. Amen? Praticamente fino adesso Satana cerca chi deve sterminare. Qui non si tratta solamente dei maschi, anche delle femmine. Amen? La Bibbia dice nel libro di Giovanni capitolo 10, versetto 10, Satana è nato per rubare, uccidere e distruggere. Amen? Satana non può mai venire per fare delle buone cose pure carezzate. Lui, la sua missione è di sterminare. Amen? Israele pensava di vivere comodo in Egitto, ma quello era durato finché Giuseppe era ancora lì. Chi è Giuseppe? Giuseppe era nient'altro uno dei primi responsabili, seconda posizione dopo il faraone, lui che prendeva e gestiva ogni cosa in Egitto. Vuol dire che Giuseppe difendeva anche il caso del suo popolo perché lui che era capo, ok? Ma la Bibbia dice che col tempo Giuseppe morì e venne un altro faraone che lui non conosceva Giuseppe, nemmeno il popolo ebreo. Ecco perché ha deciso di sterminare questo popolo. E la Bibbia dice, più che lui faceva rendere questo popolo la vita difficile, questi popoli diventavano numerosi. Amen? Ripeto, più che faceva rendere vita difficile a questi popoli diventavano numerosi. Amen? Che questo sorpassava l'intendimento del faraone. Il tema nostro oggi è la donna saggia. Amen? Questo è il nostro tema. Gloria sia reso a Gesù Cristo nostro Signore. Ok? Vado a vedere un passo biblico di dove siamo. Gloria a Gesù. Interessa a noi di più. La Bibbia dice così che, sempre siamo Esodo, il re d'Egitto parlò anche alle levatrici ebrei, delle quali uno si chiamava Sifra e l'altra Pua, e disse: quando assisterete le donne ebree al tempo del parto, quando sono sulla sedia, se è un maschio fatelo morire, se è una femmina lasciatelo vivere. Amen? Ma le levatrici temerono Dio. Non fecero quello che il re d'Egitto aveva ordinato loro e lasciarono vivere anche i maschi. State attenti perché lì che c'è poco da capire. La Bibbia dice che quando il re Faraone parlò a loro di uccidere, se un maschio di ucciderlo, amen? Ma se una femmina lasciatelo vivere. Se vuole dire qualcosa velocemente, la figura dell'uomo nel Vecchio Testamento come l'autorità, amen? Come la potenza che è lui che comanda, dove non ci sono uomini, secondo cultura ebraica, come se fosse veramente che nulla fosse, amen? Poteva essere primogenito e una donna, ma devono donare il privilegio al secondo maschio che prende come primogenito. Mi seguite? Perché la figura maschietto era una figura molto considerevole, come anche voi sapete che prima che si possa costruire una città fortificata ci vogliono delle persone che hanno la forza. Vuol dire che l'uomo è sempre importante su quello fatto lì, e quello che possiamo ancora parlare già nella creazione. Noi sappiamo chi ha donato tutte quelle che noi vediamo, il nome era l'uomo, non la donna. Amen? Perciò già nella creazione vediamo che l'uomo, Signore lo fece come
praticamente l'autorità rappresentava praticamente tutta la sovranità divina in lui. Amen. E Faraone praticamente parlò alle donne, ma quello che mi piace quando lui parlò a delle donne, ok, ebrei, tempo di parto, ma la Bibbia dice nel 17, ma le levatrici temeranno Dio. State attenti su questa parola. Temeranno Dio vuol dire che loro non fece ciò che re Faraone aveva detto a loro. Mi seguite? Ripeto, temeranno Dio. Vuol dire che quello che il re Faraone ha parlato alle levatrici, a loro non fregava nulla. Amen. Loro hanno potuto piuttosto temere Dio quanto al re Faraone. Mi seguite? Sì. Lì che dove c'è il messaggio. Ok. Sappiate queste cose qui che il fatto solamente di temere Dio, amen, da lì che fa sì che noi possiamo avere la saggezza, la conoscenza e l'intelligenza. Se qualcuno non teme Dio, non può avere né la saggezza, la conoscenza e l'intelligenza. La ragione per la quale anche la Bibbia che voi state vedendo, prima che qualcuno possa leggere e interpretare, ci vuole nient'altro e temere Dio. Non ha nulla a vedere qualcuno che ha fatto tanti studi che deve comprendere la parola di Dio, no, non c'è. Amen. Se fosse così, allora tutti gli ingegneri, le persone che hanno studiato all'università, sarebbero capaci di andare a predicare più di noi di pastori, e invece non è il caso. Amen. Nessuno può comprendere Dio senza avere timore di Lui. Amen. Quando noi temiamo Dio, Dio dona a noi la saggezza. Quando noi temiamo Dio, Dio dona a noi la conoscenza. Quando noi non temiamo Dio non possiamo aspettare ciò che è la saggezza di Dio nella nostra vita. Amen. Andiamo a vedere nella Bibbia.